Vai! Benvista! Vai Ezio! Bravo! Hai dato le tue fanno? Vai Ezio! Ci sei lì qui in bianca? Chi era? E voi? Mi hai detto qua che non vedi? Vai Ezio! Bravo! Mi hai detto qua che non vedi? Mi hai detto qua che non vedi? Mi hai detto qua che non vedi? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.